Ciao a tutti ragazzi, sono Kendall e benvenuti in questo nuovissimo video della Vanilla Insieme Guardate che bella giornata qua fuori Oggi mi trovo in compagnia del mio caro amico Bellafaccia Ciao! Ciao, cosa stai facendo? Stai pescando? Ah, sto pescando un pochettino, sì Mmm, sai che conosco un modo migliore per fare i soldi, Bellafaccia, piuttosto che pescare? Ah, io, so, eh Mmm, mi è venuto in mente di fare un gioco, ti vuoi divertire con me? Ehi, non mi trascinare con la Candela Pesca Spettila, spettila! Ecco, ora mi hai impagnato tutto Non mi ha impagno fare il baglio Ecco, ora devi prendere la lavatrice, dobbiamo ripulirci Dicevo, ti va di fare un gioco con me? Che gioco? Che tipo di gioco? Prima devi dire sì o no e dopo te lo dirò Sarà uno dei tuoi scherzi sicuramente No, no, non è uno scherzo Allora, ti prometto che ci puoi guadagnare dei veri e propri soldi Posso guadagnarsi veramente? Ci puoi guadagnare, sì, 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 sì Allora sì, va bene Accetti? Sì, accetto Allora seguimi, vieni qua, guardate che bello il vulcano Perfetto, togli tutto quello che hai dall'inventario, armatura Tutto, tutto, tutto Hai una cesta per la faccia? Sì, ce l'ho, io ho sempre una cesta Ecco, metti una cesta qua da qualche parte Eh, la metto qui Ok, svuota tutto quello che hai nell'inventario Perché devo svuotare tutto? Tu togli tutto Posso tenere anche una mela? No, non puoi avere niente, neanche del cibo Neanche del cibo, ci muoio di fame? No, ci penso io, non ti preoccupare, ti darò io il cibo Ok, ecco Oggi per la faccia faremo un gioco molto divertente Ti darò un diamante per ogni minuto che resisterai in caverna Cosa? Sì Allora divento ricco, scusa Eh, però, però, c'è un però Non sarà così facile, no, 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 no Dovrei resistere in caverna senza armatura Con un pesciolino per ogni minuto Quindi ti darò una cosa soltanto da mangiare Ok E in più ti tirerò delle pozioni di veleno addosso Così avrai mezzo cuore per tutto il tempo Ma sei pazzo? Sì Eh, beh, no, non sono pazzo, però No, no, perché Così sennò diventa troppo facile E guarda Qua ci sono i tuoi utensili Quindi il primo utensile sarà il piccone in legno Togli quella canna da pesca Dovevi svuotare tutto, ho detto No, questa la tengo Questa è di famiglia Posa la canna da pesca, ho detto Guardate E adesso ti faccio vedere Quindi ti ricevo un diamante per ogni minuto Oggi diventerai ricco Ovviamente, bella faccia, io dovrò guardarti Finito di giocare Entra dentro in miniera, subito Il countdown parte Non appena ti tirerò la pozione di veleno Quindi entra dentro Oh, mio Dio Ricorda, mi raccomando Ogni minuto ti posso dare un diamante Allora, per la faccia Che abbia inizio la prima prova Ti ho tirato la pozione di veleno Delle torse almeno No, no, non hai niente Non potrei avere niente No, nulla Nemmeno delle torse Inizia a scavare No, non è passato un minuto Sono passati cinque secondi Prendi tutto quello che ti serve Ma scusa, io ho mezzo cuore Lo so Se io adesso ti do una pacca sulla spalla Tu muori No, non mi dai proprio niente Ehi Non funziona così Quindi tu adesso c'hai mezzo cuore Giusto, bella faccia? Eh, direi di sì E se ti do un pugno Devi entrare in caverna Non puoi darmi un pugno Non ti do un pugno Hai ragione, hai ragione Sono passati venti secondi Fai attenzione a non morire, bella faccia Hai mezzo cuore Calma, calma Vediamo Studiamo bene quello che abbiamo qui Sì, sì, sì Devi prendere ovviamente anche i materiali Anche se per ora c'è soltanto un piccone scrauso Ah, posso prendere No, non posso neanche prendere questo Ma non lo sai Scusa, la prima regola di Minecraft Ti devi fare un piccone migliore Per prendere il ferro Eh, però non ho il legno Quindi non potrò mai farvelo migliore Non ti preoccupare Non ti preoccupare Tra un minuto ti darò un altro piccone E un altro pesciolino Oh, fossi in testa Starei attento per la faccia Che cavolo è successo? Quanta vita hai? Vogliamo ricordarlo al pubblico? Mezzo cuore Pubblico Non sei riuscito a resistere neanche un minuto Ma è difficile contro uno scheletro Mi dovevi dare uno scudo Ecco qua il tuo piccone Ecco qua il tuo pesciolino E adesso Oh mio Dio Ecco, iniziamo proprio bene E adesso Prendi questa bella faccia Oh, ecco Perfetto Adesso iniziamo a contare Sono passati ancora due secondi Tre secondi Tre secondi Quattro secondi Cinque secondi Devo stare molto Fai attenzione ai mostri Bella faccia Stare molto Oh, c'è un altro scheletro Forse in te non mi farei vedere da lui C'è un altro scheletro Che cavolo Beccati questo scheletrino No, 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 no Ricordati che se vuoi ti puoi anche arrendere, eh No, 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 no Comunque mi devi dar già dei diamanti, scusi No, perché non sei riuscito a sopravvivere per un minuto Oh, del legno qui, eh Sei morto prima del minuto Mi potrebbe servire questo legno Bravo, bravo Stai imparando Hai capito che devi prendere tutte le risorse che trovi Ok, bella faccia Quanta vita c'hai? Adesso in verità ho Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette cuori Sì Ah, ok, è vero Non stavi mentendo È passato il primo minuto Quindi ti meriti un pesciolino Un diamante E un piccone Nuovo Finalmente Vuoi arrenderti o vuoi restare per altri minuti? Voglio un altro diamante Un altro diamante Ok, quindi un altro minuto lo vuoi passare in caverna Sì, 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 sì Va bene, buona fortuna, bella faccia Quello che mi sono scordato di fare, però, è questo Che cosa? Vieni qua Questo Ecco, non mi mancava per niente questo Dovrei giocare con mezzo cuore, ricordalo Oh, mio Dio Uh, sento degli zombie là dietro Un po' di luce, per favore Speriamo che trovi un altro schienetro Vediamo Ah, bella faccia Ti puoi fare la doccia? Guarda qua, ci sono le particelle di puzzo Che ti escono dalla schiena Eh, chissà perché Ma hai buttato una pozione di puzzolenta Ah, mi sono dimenticato di dirti Che se dovessi morire Mi dovrai ridare il diamante indietro Ma neanche per sogno Me lo tieni da fare No, scherzo, scherzo, scherzo È tuo Ormai te lo sei guadagnato Attenzione alla gravel Se ti cade in testa sei morto, eh Uh, vediamo qua un po' Ricorda che... Oh, oh, oh Calma, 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 calma Calma Dai, mancano altri 20 secondi E prendi un altro diamante, bella faccia Calma, pispolino, calma Preparati, preparati Dov'è quello scheletro? Eletrino, sei qui? Dovoi combattere con mezzo cuore Oh, oh, il creeper si è arrabbiato Oh, oh, no, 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 oh, oh, oh Stai bene, bella faccia? Eh, guarda adesso che chi comanda Oh, sei molto intelligente Questo ancora e quest'altro Bravissimo Beccati questo e quest'altro creeper Ciao creeper Ciao tutto bene Ciao creeper Tutto bene La vuoi uccidere Beccati questo Creeper Maledetto Ok bella faccia sono lieto di annunciarti Che hai passato anche il secondo stage Un altro diamante per te Un salmone e un uovo piccone Quindi vuoi giocare per un altro minuto Eh direi di si eh Luce Ok bella faccia sono passati altri 10 secondi Quanta vita hai? Eh mezzo cuore adesso Ti posso dare una pacca No Oh non lo combatti questo creeper Beccati questo certo io non ho paura di nessuno Neanche con mezzo cuore hai capito creeper Beccati quest'altro Oh ce la stai facendo Sei stato molto cattivo creeper Bravo bravissimo Se l'ho fatta di qua che cosa c'è Attenzione ai pipistrelli eh Salve i pipistrelli non fanno danno Bella faccia sta quasi passando un altro minuto Sei al terzo diamante tra non molto È ora di darmi il terzo diamante Sei pronto? Sì Ok 3 2 1 Ti sei guadagnato il terzo diamante Il terzo pesciolino è anche un piccone nuovo Buona fortuna Un diamante? Oh mio dio D'ora in poi non ci sarà più nessuna pozione di veleno Dovrai cavartela da solo bella faccia E per ogni minuto guadagnerai un diamante Vai e buona fortuna Grazie Beccati questo ragnazzo E quest'altro Fai ragno tifo per te ragno Ammazzolo Ecco fatto Sono rogno qua su Dai dai E quest'altro E quest'altro qui Uh bravissimo Eh? Ma scusa perché non mi scavi un po' di carbone Così mi fai delle altre torce? No non te lo sei meritato Uh di qua che cosa c'è? Ok allora d'ora in poi far Uh attenzione Attenzione ci puoi rimanere secco con questa gravel No qua qua non è la strada giusta 5 4 3 2 1 Banno un altro diamante E un salmone guadagnato Oh sì un altro salmone Ora però ti prendi anche una bella squadra da tosse No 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 Sì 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 Eh perché fa parte della sfida Ah bella faccia Stai cercando l'avventura Vai contro i mostri Quanto pare Uh eccoli qua Uh cosa c'è qua? Oh no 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 Oh mio Dio Aiuto aiuto No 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 Oh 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 Buona fortuna No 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 Oh no mio Dio No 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 Scheletrino Scheletrino Non voglio avere nulla a che fare Quanto hai capito Uccidilo dai uccidilo Uccidilo me la faccia Uccidilo Lo vuoi un altro diamante sì o no eh Oh mio Dio Oh mio Dio Scheletro rimani lì No Vai scheletro uccidilo vai Ho mezzo cuore Hai mezzo cuore? Sì ho mezzo cuore Allora direi proprio che ti sei guadagnato questo diamante Ehi ma non puoi mangiare la carne marcia Scusa È buona anche quella Te la stai cavando piuttosto bene Sai bella faccia Non mi piace Ah io ho un cuore Eh ma io sono il tuo capo Sono quello che ti sta pagando Però c'è il mio capo Al momento sono il tuo capo Ti sto pagando Sei il tizio che mi dà i diamanti Che bello avere gli schiavi Che vanno in miniera per me Li pago con un diamante No no non sono passati Che cosa dici? C'ho il cronometro È passato un altro minuto Piglia questo diamante Oh grazie Vare in poi non ti darò più del cibo Ne lo sai Le torci almeno sì Sì le torci sì Oh E qua non penso che riuscirai E resistro Calma Attenzione che c'è della lava Oh qui? Cosa c'è? Cosa c'è qui? Non lo so Oh c'è della lava Cavolo come faccio qua Oh c'è dell'oro Oh c'è Ma devi prenderlo l'oro Scusami No non mi serve l'oro Ah certo Bella faccia cosa fai? Ma sei stupido Ma cosa hai fatto? Ma è ovvio che ti cade tutto in testa Hai perso tutto bella faccia Hai perso il monte premi Ma non pensavo che mi cascasse addosso Cosa ne sapevo scusa? Andai ascolta mi sono stancato eh Che non mi dai miei diamanti Voglio i miei dieci diamanti Ho detto sì Dieci Ma ne avevi vinti sei Non hai vinti dieci Scusa No dammi le dieci Se no prendo tutto quello che No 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 Sta fermo Ehi Oh perché c'è della TNT qua? Prendi i tuoi sei diamanti Te li sei guadagnati Bravo No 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 La sfida è finita qua Pensavo avresti fatto di meglio Se devo dire la verità Guarda Di meglio sì Di meglio Te ne do un altro per incoraggiamento Di meglio Di meglio No no sta fermo Sta fermo Ragazzi mi raccomando Lasciate un bel mi piace Se vi è piaciuto questo video Dove regalavo i soldi A bella faccia Magari ne potremmo fare degli altri Dal vostro candle Da bella faccia è tutto E noi ci vediamo domani Con un prossimo video Ciao